Amore, so che sei una donna molto riservata, però sappi che ti amo follemente e che quello che ho detto, quello che ho pensato in questi giorni, viene col cu. Sei bellissima, sono tornata, sono tornata, sono tornata, grazie. Amore, tu lo sai, per me che fatica essere qua, lo sai, però devo dirti una cosa, sei stato un grande, mi hai reso la donna più orgogliosa al mondo.